Buongiorno a vostra altezza. Buongiorno a vostra altezza. Buongiorno a vostra altezza. Buongiorno a vostra altezza. Già hai ragione, è il mio compleanno. Oha, ho compiuto il ventunesimo anno di età. Non credi che almeno oggi per una volta potrei usare il bagno da solo, piccolo? Ah, eh? Molto spiritoso, signore. Ah sì? Buongiorno a vostra altezza. Buongiorno a vostra altezza. Buongiorno a vostra altezza. Buongiorno a vostra altezza. Feliz cumpleaños, altezza. Sì, è il mio cumpleaños. Buongiorno a vostra altezza. Grazie a tutti. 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 It's my birthday. Oha, it is my 21st birthday. Do you think perhaps just once I might use the bathroom by myself? Most amusing, sir. Weapons? Weapons!